Bello a tutti ragazzi, oggi giochiamo a Brawl Stars dopo 2 settimane che non registravo. Voi direte, perché non registravo? Perché? No, perché non ci avevo voglia, perché ho detto, magari facciamo arrivare, voglio arrivare a 10, sì, a 10.000 copie. E ho detto, magari devo registrare ora. Guardate qua, ho sbloccato Sandy. Non ho sbloccato oggi Sandy. Sandy l'avrei sbloccato. Sì, ecco, l'avevo sbloccato mercoledì. Aspetta, no. L'avevo sbloccato lunedì. Ecco, l'ho sbloccato lunedì. Sì, ieri sono arrivato a 10.100 copie. Oggi aggiungiamo le 300. Mi sa che oggi arriveremo a 300 e ora iniziamo la partita. Guardate, guardate. Io vorrei avere il pass, ma guardate voi. Raga, vi dico una cosa. Questo è l'ultimo Brawl Pass e non ci sarà mai più poi il Brawl Pass e ci saranno casse normali. Alleluia. Perché c'è così? Perché là ci sono le casse enormi e là ci puoi trovare un botto di brawler. Allora perché ve lo dico, perché hanno detto che non ci saranno più. Raga, non so se voi sentite le campane, perché da me sta suonando le campane. Per un attimo sarò zitto, finché metteranno le campane. Easy, come ho fatto? No, io non ho capito come ho fatto. No, mi dovrete dire come ho fatto a vincere. Non ho capito un cacchio come ho fatto a vincere. Ma sono morti insieme. Sono morti subito, da soli per essere morti. Vabbè. Ok, scappo dove non c'era nessuno là. Alleluia. Ma il però no. Vabbè, io avrei la ultima. Mica devo aspettare 3 anni. Scappo io. E c'ho poca vita. Maxi, te ne devi andare. Ok, grazie Maxi che te ne andavi. Guarda, io avrei così. Pum. No, la ultima. Muori pure tu almeno, che non posso rimanere io in vita. Cosa faccio io? Guarda, faccio così. No, dai. Ho poca vita. Ecco. Qualcuno l'ha fondato alleluia. Ti devo raggiungere. Sì, vieni da me, signorino. Guarda, io devo fare una trappola. Tun. Oh, va bene? Ok. Dov'è la signorina Rosa? Rosa, dove ti sei nascosta? Ecco. Lo sapevo. Ho detto, magari sarebbe qua. Tun. Vabbè, lei è una schifo. Tieni, se hai coraggio. Vabbè dai. Lo so che perdo, Vabbè dai. Ti metterei di gioca. Gioca ancora. Allora, raga, vi dico che 3 dei miei amici di scuola, i 3 compagni, i miei amici, ok, faccio lunga.
i miei 3 compagni di scuola hanno shoppato il Brawl Pass, li hanno comprato con il loro portafoglio. Quindi hanno preso, uno si è shoppato 4.000 pezzi di cosa? Di gemme. E mi ha detto che l'ha costato 160 euro. E io gli ho detto, ma sei matto? Cioè, così guarda che i soldi i soldi ti mancano soltanto per mangiare e tu li sprechi soltanto per i videogiochi. Pure io non li spreco, cioè io gioco. Io in realtà io lo voglio comprare il Brawl Pass, ma non ho le gemme. E voi mi direte, allora di alla tua madre di comprarli, ma io non voglio perché dopo come fai? Mica i soldi volano al cielo, quelli sono soltanto per altre cose. Vabbè, qualcuno c'ha i loro gusti per mangiare. Scherzo, dai. E perché devi mangiare? Vabbè, tu te ne devi andare. Io lo sapevo che c'era qualcuno negli sfondi. Guarda, io non devo... perché nessuno mi lascia nemmeno una Basta, tu mi hai stufato, te lo dico ora. Mi hai stufato un botto, era? Porca putretta. Quello era di gioca. Cambierei io Brawler. Devo mettere lui e che lo devo pure fare nel livello 8. Certo, un bug, raga, è un bug strafigo, guardate, c'è strafigo. Ma però io l'ho visto questo bug e io ho detto, ma però non ho capito perché non te li dà. Io li volevo, non li dava, Io adesso praticamente in 2. Allora io volevo fare 72 invece di 69. Ok, allora. Eccomi qua, scusate. Soltanto che mi è caduto qualcosa, un caricabatterie. Aspetta, io andrei da qui. Qua Tara, vabbè io la lascio, vabbè dai. Ciao. Allora, aspetta, eccomi, scusate che devo fare una cosa, quella che mi ha chiamato per una cosa. Vabbè, dai, no dai, non ho voglia di, ok, va bene. No dai, non ho voglia di andare pure fuori la ricarica, dai. Pure io ho 50, ce ne avrei 40, ma prima lo guardate YouTube. Ai. Ok, allora. Dai, ok. Raga, aspettate un attimo. Ma tu sei 78 di esperienza. Se fossi in te io, vabbè. Ok, tu non ti sei shoppato bene. Va bene, dai. Lui mi aveva detto che aveva shoppato 4.000 gemme e suo padre veniva per dargli i soldi per sbloccare il Brawl Pass e ancora no. Mancano soltanto pochi brawler, sono tutti 21. Vabbè, allora siete in 2. Allora. Ok. No dai, non ho voglia. Ma perché vuoi fare così? Mi odia. Ok. Dai, rimango fermo.
Ragazzi, non si blocca. Non sto muovendo niente, lo giuro, guarda. Ok? È da solo che si muove, raga, non sono io, guarda. Prima quando ero fermo, però quando ancora cosa, guarda, mi metto modalità che mi potrete vedere la faccia, ma non vi faccio vedere la mia faccia, Ah, vi dico una cosa, se raggiungeremo i 50 iscritti farò vedere la mia vera faccia. Per ora vi faccio vedere soltanto così. Guardate. Guarda. E vi faccio vedere tutta la faccia. Allora, per ora non vi faccio vedere un cacchio della mia faccia. Stavo per vedere. Facciamo il buio, Guarda. Ok. Buio. Guarda. Guarda, io copro la faccia di lui. E metterei così, guarda. E posso solo mettere così. Quasi per la mia faccia. Così, ok? Togliamo. Allora, questi 62 a me non capisco che cosa mi potrei scippare. Allora, io mi vorrei questo che costa 10.000. Basta, vado a far coppia. Lui. E qua il grado 14. E lo devo fare pure. Ok, andiamo. Guarda, ora io sono un po' all'unione, guarda. Guarda così. Si è cresciuto tutto. Raga, vedo tutto nero. Ok, ecco. Guarda, vedi, mi muovo. Ok, va bene. Tra 50 iscritti vi farò vedere la mia vera faccia. Però, vedete, non sto muovendo un cacchio. Lo giuro. Ciò, rimane fuori. Lo muovo un po'. Vedete? Guardate. Ok, vediamo se c'è il bug. Ok, vabbè dai, non ho capito chi è. Ma basta. Non c'ho voglia di perdere. Vabbè, allora giochiamo l'altro gioco se perdo, Andiamo a giocare a Nils Brawler. Andiamo. Ti aspetto. Ecco qua. Aspettate per il caricamento. Ok. 1, 2, 3, 4. Ok. Go! Guardate quante coppie ho su Nils Brawler. Guardate. Tutti ce ne ho nel grado 10, guardate, mi mancano sti brawler. Ok, facciamo un maximum. Mi metterei una maximum. Mi metterei qualcosa di questo. Questo mi metterei. E qua nella rabbia metterei. No, vabbè, lascio così. Togli questo. No, a me mi piace un botto questa. Mi piace tanto la terza skin di Maxi. Turbo Time. Non ho capito niente. Turbo Time. E vabbè. Come sempre, guardate. Guarda qua. Ogni volta la connessione. Oh no. Abbiamo capito che la connessione si blocca, ma ora è esagerato, Se volete entrare nel club, scrivete i pro. Se non vi è
se non riesce, ecco il mio id. Lo scrivo pure qua, R. C'è scritto pure sopra, ma mi sa che alcuni non capiranno. C, G, no. O, ecco qua. Questo è il mio. Ok. Vi dico una cosa, guardate quante monete. 1.000.000 c'ho di mie monete. Come posso dire? Ci ho messo un botto a fare questi 1.000.000 di mi confondo ogni volta, di monete. Sto per dire di gemme. È impossibile pure io quando giochi a inizio brutto le faccio. Io non mi posso lamentare. Hai fatto una sbagliata, hai sbagliato. No, hai fatto. Basta! Ogni volta che sei innamorato che io non gioco. Ok, allora non gioco proprio, che rompi palle. Ok, va bene. Ora mi lamento, faccio bene a lamentarmi, Ora te vai la scia di... cos'è? I piselli morti. No, non quello che volete dire, che state pensando male, i piselli l'altro, il cerchio. E vabbè, ti hanno tappato e ora sei arrabbiato. Cucubi. Ciucciu papimoni. No, dai, no, ok, vabbè. Allora io mi bevo pure una bevanda. Così dopo andiamo al bar. Veramente ora mi incazzo. Faccio bene. Guarda quante coppe ci avrei questa, ma guarda qua. Ok, andiamo qua. Voglio sbloccare stu, ok? Guarda, manca un botto, cioè. Facciamo delle partite. No, ho sbagliato. Ma questo non finisce mai. Allora ci giochi io questa. E vabbè, sono Ma perché sta voce? No, ma che voce era? Non era normale, Ciupapimoniegno. Scappate, tra poco morirete dal falo di Adamotton. Morite, scarafaggi morti. Scarafaggi mortusti. Ora io vi killo 1-1, guardate, che cosa stavi facendo? Mi stavi spiando con la birra.